Voto 8 Voto 7,5 Guizzi, invenzioni e aperture da applausi a scena aperta Impartisce a tutti una lezione di classe addirittura sfrontata Come Giove Pluvio, dalla sua nuvola incomincia a scagliare fulmini che a volte inceneriscono gli umani Sull'attenti, mio capitano Voto 7 Sarà il caso che i buontemponi di turno, quelli che lo hanno accostato a quella bufala di Oliveira Gli mandino un biglietto di scuse Non chiedeteci come fa, sta di fatto che il gioco di prestigio gli riesce ancora La palla muove verso destra, il portiere fa un passo di lato Ma il pallone, come radiocomandato, cambia direzione e si infila Non ci sono trucchi, non ci sono inganni Udini Voto 6,5 Vista la gamma praticamente infinita delle sue qualità, 9 volte su 10 deve fare tutto lui E' talmente immenso il serbatoio di classe del capitano che sul binario di destra fa ammattire tutti Santo subito Voto 3 di incoraggiamento Dei tipi come lui di solito si dice bravo ma lento Oggi si presenta in veste riveduta e corretta Poco bravo e molto lento Quando serve ci mette una vita a mettersi in moto Gioca brontolando e si malinconisce Fischiettando la rosina bella Alla fine si abbandona a giocate alla viva il parroco Insulso